Amici, dai, non mi guardate così, lo so, sono mancato un sacco di tempo, però voglio recuperare tutto, eh! Tengo una memoria fotografica, alcuni mi chiamavano Fogicolo, raccontatemi tutto! Amici, lo so, ho sbagliato io, se sono sparito c'è un motivo, c'è un motivo, ma certo che c'è un motivo, siamo o non siamo amici, ragazzi, l'amicizia vera, non si dimentica. Andrea! Ma è un altro, non ci manca un po' a cura! No, era Andrea! Sei Andrea? Sei pronto! Eccomi qua, sono mortificato, lasciatemi spiegare. Sarà un altro che non ci vediamo! Sarà un altro che non ci vediamo! Ma che fine, basta, basta abbracciare! No, è bello che sì! Mi prego da disinanzi, mi pare se tu sì, cittadio, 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 cittadio! Ragazzi, vi devo raccontare una cosa, troppo... Dio, se ne sono andati, ho perso per sempre! Destino infame! Che mi condanna a vivere una vita fatta di noia! Se fossero qua, ma sono un attimo solo, io gli chiederei! E gli chiederei! Ehi, cosa fai? Ah, è l'allergia! Ma che allergia, ti amo, andiamo a farlo, scemo, dai! Troppo un po' da lunedì! Ehi ragazzi, sulle graminacee! Ma con le graminacee! Ehi, cosa fai? Il hombre è por qui, me prego da disinanzi, mi pare se tu sì, cittadio, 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 cittadio! RENOMBRE!